Al Poglio, Cadetti Serendì, 77 in un'area. Terzi classificati, Agu e Abadeus, Meile Luca. Secondo classificato, Gioiello Marco. Primo classificato, Ginglio Arco. Ginelli, 76 kg Serendì, a Cotto. Cadetti Serendì, 76 ieri al Poglio. Ex di classificati, Agu e Abadeus, Meile Luca. Secondo classificato, Gioiello Marco. Primo classificato, Ginglio Arco. Poglio, Poglio. Vincere, Sortini. Vincere, Sortini. Desendì, una pagatela di 84-29. Poglio, Poglio. Poglio, Poglio. Poglio, Poglio. Poglio, Poglio.